Terra Distesa infinita di strade asfaltate, verdi prati, aridi deserti, laghi, fiumi e mari aperti, per secoli l'uomo le ha visitate e invece di aver cura di ciò che gli ha immostrato, ha sottratto, calpestato e depredato, tingendo di rosso il tuo manto bianco, e sembra che di continuare a farlo non sia stanco. Quante volte hai gridato basta, ma è stato inutile, nessuno ha udito la tua voce, inerme sei rimasta a guardare, come se ti avessero messa in croce, con quelle immagini impresse nella mente, come se non ti ripugnasse il comportamento di certa gente, che confusa, tormentata da qualcosa, chissà, commette le peggiori atrocità. E ora guarda quest'ultima vicenda inquietante, commessa da chi non ti aspetteresti mai, un parente. Perché non hai gridato? In silenzio hai udito quel grido disperato. Quanti altri ne seguiranno? Quante lacrime rimarranno impresse sul tuo vestito prima che tu possa alzare un dito? Ora che lontane da quelle fameniche iene, giacciono nel tuo tenero abbraccio, possono finalmente udire la tua voce, dire, riposate in pace, andrà tutto bene.